Ma lo apri? L'hai aperto? Senti il dolore? Senti? Lo senti? Ma sei scemo! È anche un grandissimo stronzo Greta Lei è Emma? Sei davvero uno stronzo E io un idiota Faccio volontariato, devo aiutare una povera cieca E io che... Ma è lei! Vaffanculo, Teo Vaffanculo! Greta, aspetta un attimo Aspetta... Greta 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 Emma! Emma! Ma cosa fai? Vado a casa Ti accompagno io La povera cieca non ha bisogno del tuo aiuto Ma io non ho mai detto povera cieca, va bene? Chi era quella lì? La tua fidanzata? No, non è così Ma non è così Allora perché si è messa a ruolo? Non lo so! Non lo so! Ma faccio Levati, levati Voglio chiudere, voglio andare Mi ascolti un attimo Signora, che facciamo? La prego, andiamo, la prego Fammi chiudere Cosa devo fare? Devo mettere in ginocchio? Ma la volete smettere? Ma... No, no Ma... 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 Ma che... Ma che... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.